150 al paro sinistra in destra 5 si apre sporca e in destra 4 meno su bivio scende sporca a sinistra destra 5 in sinistra 4 sporca la giura sporca in destra 5 apre 100 sinistra destra sporca 80 sfiora destra rotaia per sinistra 80 al palo sfiora destra e sinistra diventa 3 sporca 0 destra 5 lunga 100 al palo sinistra e destra 4 lunga ghiaia 50 80 stai a destra per sinistra 5 apre sporca 70 destra piena sfiora 100 sinistra piena sporca per destra 5 lunga lunga vai col nere 200 sinistra piena sfiora rotaie rotaie piena sfiora? si rotaie per destra lunga agli alberi sinistra 5 meno meno stringe per sinistra 5 diventa lunga per destra piena sfiora 70 agli alberi destra sfiora per sinistra sfiora 100 sinistra piena lunga lunga e sinistra 5 stringe 5 stringe in sinistra 5 apre 80 al cartello stai a sinistra per destra 5 sporca 5 5 e al cartello sinistra 5 stringe e a destra 4 apre 150 destra 5 sfiora sporca 5 sfiora sporca in sinistra 4 apre in sinistra 4 apre taglia sporca per destra e destra in sinistra piena sfiora apre scivola per destra 80 destra piena 50 agli alberi sfiora sinistra rotaie e destra diventa tornante destro subibio 80 destri alla casa sinistra 3 gira lunga apre sporca e al palo destra 3 sporca e fine ponte a destra 5 e alla casa sinistra 5 sfiora scende 5 sfiora scende cartello destra 3 dal sinistra 5 più più lunga lunga apre e sinistra per destra e al cartello sinistra 5 per destra 5 apre e destra 5 apre ampia da sinistra sfiora lunga lunga e al cartello sinistra piena sfiora per destra sinistra piena 50 sinistra piena apre 70 al cartello sinistra piena e al cartello sinistra piena sporca 100 agli alberi destra e sinistra 4 stringi sporca 4 si per destra 5 apre 70 al cartello rovescio stai a destra per sinistra piena lunga lunga 80 destra 5 sporca 5 sporca 5 sporca 150 vista alla casa sinistra 5 più per frena destra 5 sporca in subito e al cartello sinistra 5 e al cartello sinistra 5 destra piena 100 destri al cartello sinistra 5 e al cartello destra 2 gira apre vai 150 a destra al porto sfiora sinistra da destra e al palo sinistra piena apre sporca dal sinistra lunga lunga sporca sfiora 100 il cartello destra 5 diventa 4 sporca sporca e apre lunga e sinistra 5 la casa apre 70 destra 5 sporca e al palo sinistra 3 gira apre sporca 50 sinistra 5 lunga lunga 50 50 stai a sinistra e dopo cartello sinistra 5 sfiora chiude per destra per destra lunga lunga per destra lunga e al cartello rovescio destra 5 lunga lunga sporca 5 lunga lunga sinistra 11 e al palo sinistra piena e al palo sinistra piena sfiora apre Da destra 70 al cartello sfiora sinistra e subito frena destra 3 lunga lunga agliare 50, palo sinistra piena, 70, al palo destra 5, sinistra 5 apre, 70, 100, cartello sfiorato 5, 50, al cartello stai largo in destra 4 sale sporco, e destra, in sinistra 5 sfiora, e all'albero destra 5 apre, rotaie, ghiaccio, 5 apre, rotaie, ghiaccio, dal sinistra, e destra a sinistra, dal destra rotaie, 50, stai a destra 5 e chiude, 5 e chiude, e all'albero stai a sinistra ritorna in zona destra, 50, al rai sfiora a sinistra, dal sfiora a destra, 100, destra, in sinistra 5 chiude, 5 chiude, e destra, e sfiora a sinistra, in sinistra 5 chiude, dal sinistra 5, e sinistra 4, dal destra 4 sporca, e destra 5, ripeto, e destra 5, in sinistra 4 sporca, in sinistra 3 sporca, laggiù 3, 3 sporca, e destra 4 molto sporca, sposta, resta accelerata, va va, a sinistra, attenzione, e gli alberi, destra 3 chiude, sinistra, dagli alberi, sinistra, destra 3, gira, per destra 5, taglia, e all'albero stai a 5, lunga, chiude 4, stringi, e sposta, 50, sinistra 5 meno, e destra 2, gira, 5 meno, e destra 2, gira, e sinistra 3, cento sinistri, sinistra diventa 2, sinistra diventa 2, sinistra 2, gira, apre, e sinistra 3, apre, sposta, cento, sinistra 5, lunga, e destra 5, lunga, e destra Grazie a tutti